confermato e prolungato il semaforo rosso in risposta alla sempre più preoccupante emergenza di PM10 nell'aria. Non si allenta la morsa dell'inquinamento che coinvolge oltre a Padova gran parte del Veneto. A differenza del precedente bollettino, però, il fatto che solo nei comuni del territorio del Padovano persiste il livello di allerta 2, ossia il più alto, per un superamento superiore ai 10 sforamenti del limite nell'aria di 50 microgrammi per metro cubo di PM10. Il meteo certo non sta dando una mano in questi giorni. Da questo pomeriggio è arrivata la pioggia, i cui effetti però portano solo sollievo e non risolvono il problema. Persisteranno fino a lunedì 21, data del prossimo bollettino, le limitazioni al traffico e sugli inquinanti nel comune di Padova e nei comuni della provincia che adottano limitazioni. Nello specifico, come nei giorni precedenti, dovranno rimanere in garage i veicoli benzina Euro 0 ed Euro 1, i veicoli diesel Euro 0, 1, 2 e 3 e gli Euro 4 privati e commerciali, i ciclomotori a due tempi immatricolati prima del 1 gennaio 2000 e inoltre è vietata a tutti i veicoli la sosta con motore acceso. Per ulteriori dettagli è possibile visitare il sito Padova.net per l'area di Padova o quello del comune di competenza nel resto della provincia. Swisher Channel News, Padova.